Benvenuti su Melagodo, no mi sono dimenticato, io sono Yosef e oggi siamo qui su Melagodo per fare un episodio del club Con me ci sono, o lo dico a memoria senza guardare TeamSpeak e quindi solo se c'ha zecco datemi un premio Ron, Delu, Dread E l'ultimo chi è? Clint ahimè Bravo, grazie Grazie Un saluto Clint, un saluto Clint Si parte, oggi vediamo con le grandi assenze pesanti di la torre e i bomber di Square Pesanti per il peso, soprattutto la di Frax Ovviamente Questo è la Morgan prima Il giro è Yoman, ok, perfetto Eccolo Vai Lo sapete cosa dovete fare, lo sapete, lo sapete, lo sapete Sì Sbava subito Sì, sbava Madonna, cioè guardate la palla dove è passata, tra il difensore e il palo, regà Che bucio Oddio Bravo Yoman, ne fa fuori quattro Ancora Cannamaro Cannamaro Mi ha contropiede con Totti C'è lì la del Piero La ballena Sì Luca, ti ha bloccato il tasso Fai qualcosa Mi ti ha bloccato il tasso Ok, stop di merda Vai Yoman Bello Vai Morgan Vai Morgan Morgan No No, è buona Vai Vai Mamma mia Ha fatto così Regà, andiamocene tutti a casa Mamma mia Andiamocene tutti a casa, regà Io ho quitto qua No, no, era perfetto Bello Lo sai questa apertura La spazza lui Porca troia Ci pensa lui Salomino handicappato È Clint Eastwood che porta fortuna Ma, regà, guardate la mappetta Guardate Clint, dove vai? Dove vai, Clint? È fermato Clint, dove stai andando? Il mio pazzo, dove sta? Ma manco lui Lui si addormenta con la levetta cliccata Ma io vedevo a voi Non guardavo Non capisco i colori, regà Ha un problema Sì Oh, il giostrone Bello No No Va bene Vai, vai, vai La doppietta No, se gli insegnava la doppietta La doppietta, guarda che si ferma Tira fuori la doppietta Non la fa Lo spacco, regà Bello Cannavaro Cannavaro Vai Morgan Archeio Fallo per loro Cos'è che l'alza? Cos'è? Cos'è? Dio può tutto Non capite voi Non capite Blasfemi Blasfemi Regà, io sul punteggio di 2 a 0 Al primo tempo Mi sento di dire che È fatta Ce la portiamo a casa Ce la portiamo a casa Eccola No, non vai Non vai Dio, dove vai? Che cazzo fai? Ti sembro DeLuca Quanto corre L'ha ammazzato, regà L'ha ucciso Bello Sborricchio Bello Cambia tutta Bello Vai Oh Ma che capelli c'hai, DeLuca? Cos'hai fatto, DeLuca? Devi vedere come mi chiamo E poi capisci tutto Testa quadrata Eh, c'è gente che ti cambiano la vita Mamma mia Ma vabbè Seconda attraversa Grande Clint Che intervento Gioca la Clint Gioca la Clint Gioca la Clint Gioca la Clint Filtrantone Filtrantone cosa Morgan È onnipresente lui Mamma mia Diciamo così Mamma mia Signore 2 a 0 incredibile Alla prima Con un gol di Clint Eastwood Ancora più incredibile Ancora più incredibile E torna Sbova A siglare il suo nome sul tabellino Namo Ho un nuovo compagno di sedia di Rodella Da qualche giorno No DeLoo Non iniziare Numbers Appoggio Io ma che cosa Ma che cosa Distinco Buon Natale a tutti Ok Palesemente Ecco il bug Big No bug del primo palo Il club Iniziamo Westwood Che cazzo Mezzo Mezzo Oh Vai tira con tu L'alcuno di Ciccioli di merda Ok fuorigioco È buona È buona È buona È buona È buona Sì Sì, che azione di sbava, sulla fascia, deluxia, mamma mia, non mi chiamo deluxia, ma guarda sbava, guarda la freddezza, la messa, dio ragazzi quanto è entrata, sul centrocampico, gira da su, mamma, bello, bello, vai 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 vai, arbitro, angolo, ma come? Vai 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 toccala se vuoi eh Cosa fa signor girolamo Mamma mia Signor girolamo Incredibile Perché mi viene dietro signor girolamo Ora Bellissima Fai Yaman Fai Yaman Questa la sparo lunga dritta alla sua terra Boom Che cazzo fa Mi giuro io non l'ho fatta Non c'entro niente Che c'era rega E che fai non c'entro niente io non ho applicato nulla Non c'entro niente io giuro È stata la cosa più bella dell'anno Via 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 Mamma mia Ancora io A chi non ho la mo Mamma che azione fulminante raga È un contropiede incredibile Mamma mia qua l'ho vista bruttissima Ma dove l'ha tirata che tiro da dio Non lo so sento qualcuno urlare No sono quelli dell'Aresplendor No raga Eccola Guarda che sono italiani Gioca la Delu Ora ora Delu Perché Perché Ho premuto una volta Quando X Cerchi Io non capisco Delu Che cazzo faceva Clint torna indietro Ma levatemi dal cazzo Non ci credo Non ci voglio per sempre Non è possibile Sì Dio Vai in mezzo ancora Dalla Ma il GTO No Che cazzo No sei un deficiente Vai Gigore Rigore Sì No non è vero Non è vero Bello Oh Oh Madonna se entrava questa Oh Si entrava Se si entrava spaccavo tutto di gioia Via Dai ultimazione Gettisci Gettisci bene Clint passa dal centro Cit in mezzo Un bello No Il video è finito Dovrebbe essere il campionato della Golo Domenica Trovate i link dei canali in descrizione Noi ci vediamo alla prossima Lasciamo un like, un commento E scriveteci se volete un altro program Bella Dredd aspetta